finestre alte quando vedo un paio di ragazzini intuisco che lui si scopa lei e lei prende la pillola o ha il diaframma capisco che questo è il paradiso che tutti i vecchi hanno sognato tutta la vita rapporti e gesti messi via come una vecchia mietitrebbia mentre tutti i giovani scendono sul lungo scivolo della felicità all'infinito mi chiedo se qualcuno mi abbia mai guardato 40 anni fa pensando quella sì che è vita niente più dio o sudare al buio per paura dell'inferno è il resto o dover nascondere ciò che pensi del prete lui e i tipi come lui scenderanno tutti giù lungo lo scivolo come dei fottuti uccelletti liberi e immediatamente più che parole mi viene il pensiero di finestre alte il vetro che contiene il sole e al di là di quello l'aria profonda blu che non rivela nulla e non è da nessuna parte e non ha fine